Musica Vai la sinistra, c'è uno dietro Mamma mia, aiutatemi Sacco con acqua Un po' delle garzine sterile Sì, mi raccomando Sacco con acqua E tampone Un po' delle garzine sterile Ok, non c'è nessuno Ok, dai una mano Senti, allora Tu sofferi di qualche malattia? Vai a dare una mano a giù Sì, aiutatemi Stai facendo delle prove Quadra Aple negativo a V più in A Senti, mi alza Mi dici che giorno della settimana è oggi Sabato In che mese dell'anno siamo? Allora, ti sto toccando Quando senti dolore avvisami Va bene? E' un sacco di quanti erano Ok, ti sto toccando Ti sto toccando sui fianchi Ti fa male qualcosa? Ti sto toccando? Mi muovi i piedi? Ok Ti sto toccando Adesso ti copro con metallina Ti sto tranquillo E' un calcone E' un calcone E' un calcone nero E' un calcone nero E' un calcone nero E' un calcone nero Passi All'ultimo E' un calcone nero Una previa At Commerce Grazie. Grazie. Grazie.